Ed eccoci qua, la prima tappa è iniziata. Ci stiamo dirigendo alle pendici del Monte Peler dove inizia la salita che pochi al mondo sono riusciti a fare completamente. Questa mattina una gomma ha tradito Argeo, la gomma del Capitano. Andai avanti se no non lo vedi. Ed ecoli qua, già stanchi, non li hanno anche su passarmi. Ed ecco Argeo con uno zaino che ha tutto dentro, le caramele, i swarovski, i soprammobili che ha portato tutto. Sandro anche che ha portato tutto quello che va a casa. E il tv color. E naturalmente l'LCD che ho portato a me per guardare la partita stasera. Al Peler, ci stiamo dirigendo al Peler. La strada è bella. Ed ecco qua, dei turisti. Abbiamo dei turisti qui davanti. Leone, buongiorno. Stiamo trasmettendo dal primo parcheggio per la strada per il Peler. La salita si è fatta importante. Abbiamo raggiunto quasi il 20% per cominciare, così, per dare una smossa al polpaccio. Argeo praticamente si è gazzano a giocare. Una cammina. Ah, se tira il casco, attenzione. Testimoni che Argeo gattina via il tasco. E qua vi mostremo che ormai siamo praticamente a metà. Perché anzi, oltre metà siamo praticamente. Come se puoi vedere benissimo. Abbiamo ancora solamente 21 km da fare con 1160 de dislivelle. Cosa ti dici Argeo? Con riserve praticamente zate. Sono bello a partire, sono bello a partire. Sono fresco. Sono fresco. La Suse, Caprioglio, Polita e Fusco. E Fasoi. I tornati dai Peler. Stiamo salendo. È veramente dura. C'è una jeep dietro Sandro. Sempre ultimo Sandro, incredibile. Proprio non che la faccio. La capatida sta salita. Proprio non che la faccio. E Argeo ancora... Buonasera. Siamo qui a Passo Peler. Stiamo filmando la natura che si sviluppa maestosa. Tutto qua sotto. Ed eccoli qua. Da dove siamo partiti. Due montanari qua. I signori Argeo e Sandro. Era da dove siamo partiti. E che mostrano da dove siamo partiti. In fondo valle. Che è esattamente un chilometro e mezzo sotto di noi. Allora. Ed eccolo qua. Il cavallo a furia. Allora. Bellissimo. Questo è uno dei cavalli più bei che ha qua sul Peler. Adesso faremo una bella cavalcata a cavallo. Adesso. Guardi, guardi. Guardi, guardi. Cattilo, cattilo. Guarda che picciata che stia. Il piccio. Cavallin. Guarda che bello il cavallin. Mamma e figlio. E se è giocato a Già. Allora. Guardi, guardi. E tuvo la nella curva.